Benvenuti, cari spettatori e amanti dell'arte, a un altro affascinante episodio del nostro viaggio attraverso il Rinascimento. Sono Isabella Arti, la vostra guida e studiosa dell'arte rinascimentale. Oggi abbiamo il privilegio di esplorare insieme non solo le opere, ma anche il genio creativo di uno degli artisti più influenti di tutti i tempi, Leonardo da Vinci. Sono nato nel 1452 a Vinci, in Toscana. Da giovane, sono stato apprendista nella bottega del Verrocchio a Firenze, dove ho affinato le mie abilità artistiche. La mia curiosità e il mio interesse per la scienza e l'ingegneria hanno guidato gran parte del mio lavoro. Sei noto per la tua insaziabile curiosità e il tuo approccio multidisciplinare. Oltre alla pittura, ti sei dedicato a studi di anatomia, ingegneria e scienze naturali. Come questi diversi interessi hanno influenzato il tuo lavoro artistico? La mia insaziabile curiosità e l'approccio multidisciplinare sono stati, in realtà, il cuore del mio lavoro artistico. Non ho mai visto una separazione netta tra arte e scienza. Per me, erano due lati della stessa medaglia, due modi di indagare e comprendere il mondo. La mia passione per l'anatomia, ad esempio, ha influenzato profondamente la mia pittura. Studiando il corpo umano, imparando come si muovono i muscoli e come scorre il sangue nelle vene, ho potuto rappresentare figure umane con una veridicità e un realismo mai visti prima. Questa conoscenza anatomica mi ha permesso di infondere vita nelle mie opere, di catturare l'essenza del movimento e dell'espressione umana. L'ingegneria e le scienze naturali, d'altra parte, hanno ampliato la mia percezione dello spazio e della struttura. Mi hanno aiutato a sperimentare con la prospettiva, a giocare con la luce e l'ombra, e a creare composizioni che guidano l'occhio dello spettatore in un viaggio attraverso il dipinto. In ultima analisi, ogni disciplina che ho studiato ha arricchito il mio modo di vedere e di rappresentare il mondo, permettendomi di esplorare nuove frontiere nell'arte. Ogni disegno, ogni pennellata era infuso con la conoscenza e la curiosità che guidavano la mia incessante ricerca della bellezza e della verità. Oggi abbiamo l'onore di esplorare uno dei più grandi capolavori di Leonardo da Vinci, L'Ultima Cena. Leonardo, puoi dirci qualcosa sulla genesi di quest'opera? Certo. L'Ultima Cena è stata commissionata dal Duca di Milano per il convento di Santa Maria delle Grazie. Ho voluto catturare il momento esatto in cui Gesù rivela che uno dei suoi apostoli lo tradirà, esprimendo una gamma di emozioni umane in quella rivelazione. La tua tecnica in quest'opera è stata rivoluzionaria per il tempo. Potresti parlarci di come hai affrontato la composizione e la pittura? Ho utilizzato una prospettiva lineare con un punto di fuga dietro la testa di Cristo, creando profondità. Per le figure, ho fatto molti studi preparatori, cercando di rendere ogni apostolo un individuo con reazioni proprie al dramma che si svolgeva. E riguardo ai simbolismi presenti nell'opera? Ogni elemento ha un significato. Ad esempio, gli apostoli sono raggruppati in tre, simboleggiando la Trinità. Anche il modo in cui interagiscono tra loro ha un significato profondo, riflettendo le loro personalità e le loro reazioni future agli eventi. L'opera ha sofferto nel tempo. Puoi dirci qualcosa dei problemi di conservazione? La mia scelta di una tecnica mista su intonaco secco, invece dell'affresco tradizionale, ha creato problemi di degrado. Nonostante i restauri, ciò che vedete oggi è molto diverso dal mio originale. In conclusione, qual è il messaggio che volevi trasmettere con L'Ultima Cena? Ho voluto mostrare che, anche nei momenti di massima tensione e tradimento, c'è una bellezza e una profondità nell'esperienza umana che può essere esplorata attraverso l'arte. Leonardo, tra le tue numerose opere straordinarie, la Monna Lisa occupa un posto speciale nel cuore di molti. Questo ritratto è avvolto in un'aura di mistero, soprattutto per il suo enigmatico sorriso. Potresti dirci di più su come è nata questa opera e qual era la tua intenzione nel dipingere questo affascinante ritratto? C'è un significato particolare dietro il sorriso della Monna Lisa che ha catturato l'immaginazione di generazioni? La Monna Lisa, o la Gioconda, è stata dipinta all'inizio del XVI secolo. È un ritratto che va oltre la semplice rappresentazione fisica. Ho cercato di catturare l'essenza dell'anima e l'enigma dell'esistenza umana. Il suo sorriso è oggetto di infinite interpretazioni. Che cosa volevi trasmettere con questo particolare?
Il sorriso della Monna Lisa è un gioco di ombre e luce, una rappresentazione del cambiamento e dell'impermanenza. Volevo che lo spettatore si interrogasse, provando diverse emozioni ogni volta che lo osserva. Hai utilizzato una tecnica particolare per questo dipinto. Ce ne puoi parlare? Ho usato lo sfumato, una tecnica che permette transizioni morbide tra i colori, senza linee dure. Questo dà al volto una qualità quasi eterea e sognante, rendendo il ritratto vivo e misterioso. La Monna Lisa è anche famosa per il suo sfondo. Cosa rappresenta? Lo sfondo è un paesaggio immaginario, che unisce elementi naturali e fantastici. Rappresenta il concetto di un mondo in continuo cambiamento e la connessione tra umanità e natura. Infine, Leonardo, qual è il tuo pensiero sulla popolarità senza tempo della Monna Lisa? Credo che la Monna Lisa abbia catturato l'immaginazione di tante generazioni perché ognuno vi può trovare un pezzo di se stesso. È un ritratto che parla all'anima, oltre che agli occhi. Leonardo, i tuoi schizzi sono ammirati quanto le tue opere finite. Ci puoi parlare del tuo processo di studio preliminare? Certamente. Per me, lo studio delle forme umane e naturali era fondamentale. Ogni schizzo era un'indagine, un modo per esplorare la struttura sottostante delle cose, dalle ossa e muscoli del corpo umano ai movimenti degli uccelli e dell'acqua. Questi schizzi mostrano un incredibile livello di dettaglio. Come li hai utilizzati per sviluppare le tue opere finali? Ogni schizzo era un passo verso la comprensione profonda di un soggetto. Quando lavoravo a un dipinto, questi studi mi permettevano di rendere le figure più vive, più reali. Era come se, attraverso i miei studi, potessi catturare l'essenza stessa della vita. Leonardo, molte delle tue invenzioni erano incredibilmente avanti per il tuo tempo. Credi che alcune delle tue idee siano ancora rilevanti o applicabili nel nostro XXI secolo? Nel mio tempo, ho sempre cercato di anticipare il futuro, immaginando macchine volanti, paracadute, e persino forme primitive di automobili e sottomarini. Credo che il nucleo di queste idee, il desiderio di esplorare, di innovare e di superare i limiti umani, sia ancora profondamente rilevante oggi. Le tecnologie moderne hanno realizzato molte di queste visioni, e penso che il mio approccio, quello di non accettare i confini del possibile e di esplorare continuamente nuove idee, sia più valido che mai.
In effetti, molti considerano le tue invenzioni come anticipazioni delle moderne macchine volanti e altri dispositivi. Come pensi che la tua curiosità e il tuo spirito innovativo possano ispirare gli inventori di oggi? Spero che il mio lavoro incoraggi le persone a guardare oltre l'ovvio, a interrogarsi sul mondo intorno a loro e a immaginare come potrebbe essere diverso. L'innovazione nasce dalla curiosità e dalla volontà di sperimentare, e in questo, ogni epoca ha il suo parallelo con il Rinascimento. La chiave è non smettere mai di chiedere, di sognare e di osare. Grazie, Leonardo, per aver condiviso con noi le tue intuizioni e per averci offerto uno sguardo così profondo sul tuo processo creativo e sulle storie dietro le tue opere. È stato un viaggio incredibile nell'arte e nella mente di uno dei più grandi geni della storia. E grazie a voi, cari spettatori, per averci accompagnato in questa esplorazione unica. Speriamo che abbiate trovato ispirazione e meraviglia nelle storie e nelle opere di Leonardo da Vinci. Continuate a seguirci per altri viaggi affascinanti nel mondo dell'arte e della storia. Non dimenticate di iscrivervi al canale, di lasciare un mi piace se avete apprezzato questo episodio e di attivare la campanella per ricevere notifiche sui nostri prossimi video. Arrivederci e a presto con un altro entusiasmante incontro nel mondo dell'arte.